Finalmente Natale! Ma che grigia sta giornata che non vuol finire mai Carta, forbice e matita, coloriamola un po' noi Corri, porta i tuoi colori, c'è già ombretta sul canale Guarda quanti sono gli amici che si incontrano su Arte per te Questa è Arte per te Arte per te Ciao a tutti e benvenuti da Ombretta su Arte per te Buon Natale, buon Natale a tutti ragazzi Finalmente oggi è il 25 di dicembre E come ogni anno Ombretta e Arte per te non può mancare l'appuntamento degli auguri Mi affaccio un attimo sulla finestra del vostro pc per dirvi auguri, auguri di cuore Vi voglio un'infinità di bene, non sapete neanche quanto E non è tanto per dire, è la verità, vi voglio bene davvero Vi ringrazio per quest'anno trascorso insieme Vi ringrazio per quello che avete fatto e che state facendo per Arte per te Spero che stiate trascorrendo queste feste insieme alla vostra famiglia nel migliore dei modi Spero che siate sereni d'animo Spero che le cose essenziali non manchino nella vostra vita L'amore, l'affetto, la famiglia, la soddisfazione interiore Che non dipende dai beni materiali Spero che sia un Natale del cuore per tutti voi come lo è per noi in questa casa E spero che Arte per te vada a colmare quei buchi di solitudine Quando per caso poteste ritrovarvi un attimino da soli Spero che veniate a trovarmi e che io con la mia arte possa tenervi compagnia Anche in quei momenti, piccoli momenti di solitudine Spero che nessuno di voi abbia dei cari in ospedale E se qualcuno è in ospedale in questo momento e ci sta guardando Auguri, buon Natale, passerà presto, statene certi, abbiate fede e passerà Spero che il Signore illumini con la sua luce le vostre esistenze Che col suo sguardo benevolo faccia avverare ogni vostro desiderio E spero che voi siate sempre felici Sempre, ogni istante della vita Anche quando non sapete di esserlo Non voglio tenervi ancora distante dalle vostre faccende da sbrigare Che oggi saranno 2000 Avrete persone a pranzo o andrete a pranzo da qualcuno Divertitevi Pensate a godervi questi momenti E a viverli in maniera spensierata e completa Per noi quest'anno è stato un Natale speciale Infatti a farci compagnia c'è un nuovo membro della famiglia Il nostro piccolo Tito Tito vieni qua, vieni qua, fai gli auguri Salute i bimbi Tito, di loro buon Natale Buon Natale bimbi, vi voglio bene Sì, vi vogliamo bene bimbi Grazie di averci tenuto compagnia Qui c'è pure la piccolina, guardate Ehi no, ehi no C'è pure Bucle E allora, un Natale pieno di gioia e serenità a tutti voi E buonissimo Natale a tutti E mangiate tanto panettone, vero Tito? Certo Ciao, buon Natale Ciao amici, buon Natale